Preghiamo. O Dio onnipotente ed eterno, a noi che vediamo solettamente l'integerrima verginità di Maria Santissima, concedi di poter ottenere per sua intercessione la purità di corpo e di spirito. Per Cristo nostro Signore. Salve Regina, Madre Misericordia, che ha giudato il cielo, che è la nostra salve. A te chiamiamo, e sulle stridire, a te suspiriamo, che ne s'entendere, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.